Terza corsa del pomeriggio, una prova per cavalli di 2 anni, non vincitori di 3.000 euro in carriera. 1660 i metri da percorrere, 7 dietro le ali dell'autostart. All'1 Fantasy Black, Cesare Ferranti, 2 Flash Dance Trio, Vincenzo Piscuoglio dell'Annunziata, 3 Freccia Spritz Andrea Farolfi, 4 Freedom B Riccardo Pezzatini, 5 Felice Jet Roberto Vecchione, 6 Fiandra CR Antonio Di Ardo, 7 First Lady VL Francesco Facci. Favorita Freccia Spritz numero 3 Andrea Farolfi nei confronti di Felice Jet numero 5 Roberto Vecchione. Autostart inizia a prendere velocità, si prepara al lancio, entra addirittura. Gran lotta per il comando con veloce Freccia Spritz che prova a prendere l'iniziativa nei confronti di Flash Dance Trio e ci riesce. Poi Fantasy Black, quindi al largo Freedom B, scurva larga Felice Jet, galoppa Freedom B. Se ne vanno così 200 metri di corsa numero con 4, Freccia Spritz all'avanguardia nei confronti di Flash Dance Trio. Poi Fantasy Black di fuori, Felice Jet alla corda First Lady VL, quindi Fiandra CR 14,9 il lancio e si completa il primo quarto di gara in 31,2. Riduce il ritmo all'avanguardia Andrea Farolfi in salchi a Freccia Spritz, viene riavvicinata da Felice Jet che avanza al largo, trascinandosi First Lady VL. Seconda in corda rimane Flash Dance Trio, quindi Fantasy Black, poi Fiandra CR. 47,5 per i primi 600 metri di corsa. Freccia Spritz a guidare, Felice Jet al suo esterno, che sembra potersi anche mettere in scia dopo 800 metri passati in 1, 2 e 1. Felice Jet che prova a rifiatare un attimo in scia, si infila però Flash Dance Trio, Felice deve rimanere fuori per la curva. 39 il secondo parziale di gara, con Freccia Spritz all'avanguardia e Felice Jet al largo. Poi Flash Dance Trio, chilometro in 1,17,5, Felice Jet ora fa sul serio, va a coprire completamente Freccia Spritz che riallunga a 500 metri dalla conclusione. Poi Flash Dance Trio e quindi Fantasy Black, la retta di là in 14,6, è in vantaggio Freccia Spritz, Felice Jet sempre al largo, Flash Dance Trio lungo la corda a metà della piegata conclusiva, Freccia in evidenza nei confronti di Flash Dance. Poi Felice, quindi Fantasy, la retta d'arrivo con l'errore da parte di Freccia Spritz che lascia in vantaggio Felice Jet di dentro, Flash Dance Trio che prova a rimontarla al largo, Fantasy Black, Flash Dance Trio che nel finale si allunga lungo i birilli, viene a vincere nei confronti di Fantasy Black. Al terzo Felice Jet, 2-3 il totale, 1-16-4 ragguaglio cronometrico, 39 a chiudere la vittoria di Flash Dance Trio. Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata per Marco Azzaroni, colori della Scuderia Trio, la vittoria della figlia di Nadal Sheba che da seconda in corda, quando vede la retta d'arrivo ha spazio aperto davanti perché galoppa la leader Freccia Spritz. E così, tutto facile per Flash Dance Trio, VP dell'Annunziata, la Scuderia Trio.